Tutto pronto per le vacanze con il tuo amico a quattro zampe, ma non sai come gestirlo nella casa in cui andrai. Ciao, se non mi conosci mi presento, sono Antonio Puccio e sono un dog trainer e aiuto le persone come te a costruire una relazione perfetta con il proprio amico a quattro zampe. Oggi parliamo di come comportarci con il nostro amico a quattro zampe quando ci rechiamo in un nuovo appartamento o in una camera d'hotel durante le nostre vacanze. La prima cosa, quello che dobbiamo fare è portare con noi uno spazio nel quale il cane possa dormire. Se il nostro cane ha una cuccia preferita, un cuscino o una coperta, quello dobbiamo portarlo con noi in modo tale da andargli a ricordare anche nella nuova abitazione qual è il suo spazio. In secondo luogo, non appena arrivi nella nuova abitazione, nella nuova casa o nella sistemazione nel quale andrai a stare durante le vacanze, devi dare al cane la possibilità di esplorare ogni angolo, perché attraverso l'esplorazione a livello olfattivo il cane riesce ad orientarsi, a capire dove si trova e a capire che quello è un posto tranquillo e non pericoloso. Quindi, appena arrivi nel nuovo luogo, lascia libero il tuo cane e permettili di esplorare tutto attraverso il suo naso. Ricordati, i cani hanno una forte capacità di adattamento, quindi non ti preoccupare nel momento in cui devi andare in una nuova abitazione. Al tuo cane basta la tua presenza, permettigli di starti vicino, permettigli di stare al tuo fianco e vedrai che anche le vacanze in una nuova abitazione andranno alla grande. Fammi sapere che cosa ne pensi qui nei commenti, ricorda di seguirmi e di lasciarmi un like.